questo giardino monacale, il mio chiostro. Archi dolmi, dialetti, e di là da recinto rovi, gocciole di sangue, bacche. Quanta polvere sui sandali. Eros, sotto le umide piante, dove c'è l'odore di erbe e l'odore amoroso del caprifoglio dopo la pioggia. Tutti i viventi si amano e senza freno, nella loro regola. Gli insetti accoppiati si trascinano per le cortecce e su fragili carcasse che si disseccano d'uccello, di un piccolo topo, ma non fa impressione, solo una grande vita. Mosche, coronzii di estati lontane, domeniche. Molte cose non esistono più, eppure in vita le ho toccate. Quando apro libri di poesia, è come leggere una mano, come linee segnate dalla mucosa uterina, come leggere nubi. E quando certi uomini arriveranno anche qui, a guardarmi nella pergamena della mia pelle come una cosa passata, allora conosco verso la montagna altri luoghi, su, per la Valceno, o gli aridi posti dei valichi, sulla Scisa, dove i piccoli fiori vivono sotto nubi fredde. E quando uomini arriveranno anche lassù, allora sarò morto, perché la cosa più necessaria a un certo giorno è la morte. Verranno uomini con un esercito di macchine e con tasti silenziosi. E vi sono bellissime donne, ma le mie ossa cigolano e le arterie si occludono e non trovo più tanta bellezza e novità da nessuna parte. La morte è più necessaria che continuare a vivere tra gente sconosciuta e senza regola, né monacale né erotica. Chissà dove andrà a popolare pianeti momentanei, illuminati, scintille.